Che negli ospedali trevigiani manchi personale, medici in particolare, non è una novità. Da mesi il direttore generale Benazzi snocciola numeri preoccupanti: 18 radiologi, 14 ginecologi, 12 anestesisti, 5 pediatri. Se a questi si aggiunge poi l'esodo che potrebbe arrivare con i prepensionamenti per quota 100, il campanello che si accende è d'allarme rosso, perché nell'ULSS 2 della Marca i potenziali interessati alla pensione con 62 anni d'età e 38 di contributi sono 120 medici e quasi un centinaio tra infermieri ed operatori sanitari. Sono anche convinto però che questa riforma, questa legge che è uscita sulla quota 100, produce un effetto che farà ragionare i medici, perché vuol dire che sono 2 anni dove il medico non potrà fare nessun lavoro, e per un medico non lavorare per 2 anni credo sia una grande difficoltà anche in termini proprio suoi etici, perché chi fa il medico ha bisogno di continuare a fare quella professione, per cui mi auguro che questo venga molto ridotto. Diverso è il discorso per altre figure professionali. Per gli infermieri succederà perché sono molto logorati dal lavoro, però per fortuna abbiamo un concorso e una graduatoria lunga. Un problema, quello dello svuotamento delle corsie, che da tempo impensierisce anche la Regione. La verità è che il numero chiuso delle università ha peggiorato la situazione, la verità è che 20 anni fa dicevano ai ragazzi che si iscrivevano all'università che medicina non sarebbe stata una buona scelta, oggi siamo senza medici. La verità è che dobbiamo pensare che molti medici neolaureati debbono essere messi assolutamente nelle condizioni di lavorare anche prima della specializzazione. Ed infine, lo dico, a quei medici di altissima professionalità che sono costretti ad andare in pensione, perché comunque la legge prevede questo, dovremmo anche pensare per quei medici la possibilità di una contrattazione con gli enti pubblici, con le regioni, per restare magari 1 anno, 2 anni, quello che possono.